e ma la sua zonima e spettacolo spettacolo d'o d'è Simone? questa è la canzone spettacolo La produzione è il 2.000 2.000 Queste qua dobbiamo mettere su E' qui! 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 Mi salite a mare che sta zzi? Bella mare! Sì, è un po' lì, io non già faccio più! No! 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 No!